Dieci piccoli invitati se ne andarono a mangiar, uno fece indigestione, solo nove ne restar, nove piccoli invitati fino a notte alta vegliar, uno cadde addormentato, otto soli ne restar, otto piccoli invitati se ne vanno a passeggiar, uno ahimè è rimasto indietro, solo sette ne restar, sette piccoli invitati legni andarono a spaccar, un di loro si infranse a mezzo e sei soli ne restar, i sei piccoli invitati giocan con un alvear, da una vespa uno fu punto, solo cinque ne restar, cinque piccoli invitati un giudizio anda a sbrigar, un lo ferma il tribunale, quattro soli ne restar, quattro piccoli invitati salpan verso l'alto mar, il delfino uno ne inghiotte e tre soli ne restar, i tre piccoli invitati allo zoo vollero andar, uno l'orso ne abbrancò e due soli ne restar, i due piccoli invitati stanno al sole per un po', un si fuse come c'era e uno solo ne restò, solo il piccolo invitato in un bosco se ne andò, ad un pino si impiccò e nessuno ne restò.